Se per un istante Dio dimenticasse che sono una marionetta distorta e mi regalasse un poco di vita, probabilmente non direi tutto quello che penso, però in definitiva penserei tutto quello che dico. Dare valore alle cose, non per quello che fanno, ma per quello che significano. Dormirei poco, sognerei di più. Capisco che per ogni minuto che chiudiamo gli occhi perdiamo 60 secondi di luce. Andrei avanti quando gli altri si fermano. Mi sveglierei quando gli altri dormono. Ascolterei quando gli altri parlano. È come gustierei un buon gelato al cioccolato. Se Dio mi regalasse un poco di vita, vestirei in modo semplice, mi butterei a terra al sole, lasciandolo scoperto non soltanto il mio corpo, ma anche la mia anima. Mio Dio, se avessi un cuore, scriverei il mio odio su un ghiaccio e aspetterei che uscisse il sole. Mi vincerei con un sogno di Van Gogh, sulle stelle un poema di Benedetti, e una canzone di Ferran, sarebbe la serenata che offrirei a me. Innaffierei con le mie lacrime la rosa, per sentire il dolore delle loro spine, e l'interrato bacio di Ferran. Mio Dio, se avessi un poco di vita, non lascerei passare il solo giorno, senza dire alle persone che amo, che gli voglio bene. Convincerei ogni donna un uomo, che sono i miei preferiti, e viverei innamorato dell'amore. A giorni proverei quanto si sbagliano quando pensano che smettono di innamorarsi quando invecchiano, senza sapere che invecchiano solo quando smettono di innamorarsi. Ai bambini non innamorerei mai, però lascio la passione di farsi sola. Ai vecchi insegnerei che la morte non arriva con la vecchiaia, ma con la dimenticanza. Tante cose ho imparato da voi. Gli uomini, tutti gli uomini vogliono vivere sulla cima della montagna, non sapendo che la vera felicità sta nel scalare la vetta. Ho imparato che quando un bambino appena nato stringe nel suo piccolo pugno per la prima volta il dito del padre, lo mantiene incatenato per sempre. Ho imparato che un uomo ha il diritto di guardare dall'alto un altro, solo quando lo aiuta ad alzarsi. Tante cose ho imparato da voi, purtroppo però non serviranno molto, poiché quando mi metteranno in quella valigia, infelicemente, starò morendo. Una cucchiaia a mano dall'aria, doppa nata, orano quinta piano. Non vedo che si fa, sono movimenti sorti e fanno volare l'angelo. Prima che arriva, è morto. Mustrilla, buona corra, gente affamacatura, frisciata ancora il roppolo, tenendo le creature. La isola, e se portano con la carretta a mano. Sono ancora l'angelo, corro quinta piano. Vera una pale cauce con moglie macchie e sangue. Le schizze, se scelene che scarpe sporche fanno. Quando l'ospedale arriva una folla è trattenuta, chissà fa disgrazia racconto come chiuda, e appunto tutto popolo, Madonna, avete visto i virgini, e come Gesù Cristo. Poi, a tombare palle di quello che ha accompagnato, e prima che ci spiega, la segna che ha spiegato, con freddo rinda all'anima, quello si è lontano, e l'uno già si appiccina via, si fa stramare. A casa poi non libera, morto povero figlio, mentre mangiano le sue vicine famiglie, mamma e figli abbracciano, le sposa abbraccia la sposa e la moglie la trepida. Aspetta, è una cosa. S'appena coppa all'astica, sento l'orologio è 9. Si dice un rosario, aspetta e non si muove. L'acqua purtroppo corre si è strutta in latiana. Un po' che è fatta cenere, si sente una campana. E piccere le chiagnano perché vanno a mangiare. Mamma, mettimi la tavola! E se non viene papà, a porta. Tutto vero, ah, così se è vero preso. Chi siete? O capo d'opera, il ruopolo abita qui. Signor sì, perché? Qualche disgrazia. Calmate, vestito. Però, e cosa niente? È scivolata all'annata, ero prima piano. E due creature ci parlano gli occhi senza capire. La mamma non l'ambra si vestì. Sotto mi segue la ronna che è marito, ma che sta? Stai pellerina, è scivolata all'annata. Sì. Lo secondo piano. E via facendo stanno da casaglie, piano piano. Dicitemi. Spiegatemi.
è morto. È morto. Roquinda piano all'anima. Mi chiedo di storia. Pusciano, senza chiamare. Sabacchi e perde senza. E Dio, dopo la pausa, per tutte le sofferenze. Appena sveglio, ho fatto un sogno. Mi capita spesso di farlo. Continuo a sognare dopo aver aperto gli occhi, mentre mi resto silenziosamente. Questa mattina ero alla sagra della zeppola, sul palco. Non per recitare, ma per parlare. Non sento niente. Sono sempre stata una ragazza timida, insicura. Nel mio paese conosco poche persone. Quando in un discorso spuntano fuori nomi e soprannomi, mi perdo ed inizio ad immaginare gente che non esiste in base al nomignolo attribuitogli. Non è sempre piacevole. Il giudizio degli altri mi spaventa. Credo sia questa la causa della mia insicurezza. O il contrario. Sono spesso dura con me stessa e non amo espormi troppo. Forse iniziare a recitare per me è stata anche una sfida. Mi travesto e guardo gli altri negli occhi. Sono confusa, lo sono già da un po'. Come molti ragazzi della mia età, sono in un punto della vita in cui ho davanti a me tante strade da percorrere e la paura di sceglierne una. Adoro riuscire ad impegnarmi in qualcosa che possa essere utile per me e per gli altri. Vedere il sorriso dei bimbi mascherati a carnevale e la faccia stanca degli organizzatori a fine serata ed il giorno dopo con lo straccio in mano. Vedere l'espressione rallegrata di chi mangia una zeppola alla sagra, l'unione dei gruppi durante la caccia al tesoro, i ragazzi che ballano durante la festa di Natale. E mi dispiace dover capire anno dopo anno che con o senza queste manifestazioni il mio paese non cambia. Ho imparato che la gente apprezza ciò che ha solo quando lo paga al duro prezzo. A volte credo di essere troppo sensibile. Probabilmente è anche per questo che evito di leggere i commenti lasciati sul guestbook. Purtroppo però alcuni arrivano ugualmente all'orecchio e fanno male. Amo il paese in cui vivo, il mare, le mille scalette, le case colorate e sovrapposte, le bougainville, tutto ricoperto di muffa. Il paese in cui vivo è come una grande famiglia che ogni giorno siede allo stesso tavolo, mangia nello stesso piatto, sorride e mentre lo fa nasconde in sé i segreti degli altri. Meglio che non se ne faccia parola, bisogna mantenere l'onore e la dignità della famiglia, magari però con una telefonata anonima o un commento. Vigliaccheria, condizione di chi è vile, codardo. La vigliaccheria è compagna quasi inseparabile della violenza. Violenza. La violenza in generale è un'azione molto intensa che reca danno grave a una o più persone o animali e compiuta da una o più persone che operano sinergicamente. Col termine si indica comunemente l'azione fisica o psichica esercitata da una persona su un'altra. La violenza quindi non necessariamente implica un danno fisico. In alcuni casi di violenza non fisica, questa ha lo scopo di indurre nell'altro comportamenti che altrimenti non avrebbe. Purtroppo a volte non diamo peso ai nostri gesti, così da non renderci conto di far del male e finiamo per fare del male a noi stessi. Giorni fa, parlando con un amico, gli ho detto che siamo in grado di cogliere la gioia negli altri solo se prima questa è in noi. Lui mi ha risposto che spesso giudichiamo negativamente il prossimo. Se ciò che pensiamo è vero, sarà un problema per quella persona. Se invece non è così, il problema sarà in noi. Esporsi comporta sempre un rischio, è vero. Qualunque cosa si faccia, ci saranno critiche negative e positive. In genere si cerca di accogliere entrambe. La cattiveria, invece, è qualcosa che non ci riguarda. Sono sempre stata una ragazza timida, insicura, e il giudizio degli altri mi è sempre spaventato. Questa mattina, in un sogno, ero alla sagra della zeppola, sul palco, non per recitare, ma per parlare. Mi chiamo Giovanna Parlato, giudicate anche me. Questo era un sogno di Giovanna Parlato.